In this lesson, we'll listen to a short story in Italian. First, we'll listen with subtitles to follow along. Then, we'll listen again and repeat the sentences. Feel free to pause the video whenever you need more time to practice. Remember, Italian pronunciation matches exactly what you see written. Each sentence will also be translated into English with subtitles. Before we dive in, don't forget to hit that subscribe button. Your support means the world to us and helps us keep creating these lessons just for you. Let's get started. Emma e il cane smarrito. Emma ha 8 anni e vive in una piccola città con la sua famiglia. Lei ama gli animali, ma non ha un cane. Ogni giorno, quando va a scuola, vede i suoi amici giocare con i loro cani al parco. Emma sogna di avere un cane tutto suo, ma i suoi genitori dicono che è una grande responsabilità. Un pomeriggio, mentre gioca in giardino con la sua palla rossa, sente un rumore dietro il cancello. Che cos'è? Pensa Emma. Si avvicina piano e vede un cagnolino bianco e marrone. Il cane ha il pelo sporco, le orecchie basse e sembra molto stanco. Emma apre piano il cancello e il cane la guarda con grandi occhi dolci. Ha il naso umido e il corpo magro. «Mamma, c'è un cane qui fuori!» grida Emma. La mamma esce di casa e guarda il cane. «Poverino! Sembra smarrito! Forse ha fame!» dice. Emma corre in cucina, prende una ciotola d'acqua e un pezzo di pane. Il cane mangia tutto velocemente e scodinzola. Emma ride. «Ti piace, eh?» Il cane si siede vicino a Emma e le lecca la mano. Emma lo accarezza e sente il suo cuore battere forte. «Posso tenerlo?» chiede con entusiasmo. La mamma scuote la testa. Forse ha una famiglia. Dobbiamo cercare il suo padrone. Emma è un po' triste, ma capisce. Il giorno dopo fa un cartello con scritto: «Hai perso un cane?» e lo appende vicino alla scuola, al supermercato e alla panetteria. Passano 2 giorni, ma nessuno chiama. Nel frattempo il cane dorme sul tappeto. Segue Emma in ogni stanza e gioca con la sua palla rossa. Lei lo chiama Toby. Il terzo giorno, mentre Emma e Toby giocano in giardino, qualcuno bussa alla porta. Emma apre e vede un signore alto con un cappotto blu. «Avete trovato un cane bianco e marrone?» chiede con un sorriso gentile. Emma guarda Toby. Il cane muove la coda, ma non corre verso il signore. «Si chiama Rocky», dice l'uomo. «Era il cane di mia sorella, ma lei si è trasferita in un'altra città per lavoro. Io lavoro molte ore al giorno e non posso tenerlo. Mi dispiace molto, perché è un bravo cane». Emma guarda la mamma con occhi pieni di speranza. «Possiamo adottarlo?» La mamma sorride. «Se il signore è d'accordo?» L'uomo accarezza il cane. «Vuoi restare con Emma?» Toby, o meglio Rocky, salta su Emma e le lecca la faccia. L'uomo ride. «Credo che abbia scelto te». Emma è felice. Ora ha un nuovo amico. «Ti chiamerò Toby Rocky», dice. Toby abbaia forte, come per dire sì. Da quel giorno Emma e Toby Rocky diventano inseparabili. Corrono al parco, giocano con la palla rossa e si addormentano insieme sul divano. Emma ha sempre sognato di avere un cane e ora ha il migliore amico che potesse desiderare. Now listen again and repeat. Pause the video if you need time. Emma e il cane smarrito. Emma and the lost dog. Emma ha 8 anni Emma is 8 years old e vive in una piccola città and lives in a small town con la sua famiglia. with her family. Lei ama gli animali. She loves animals, Ma non ha un cane.
but she doesn't have a dog. Ogni giorno, quando va a scuola, Every day when she goes to school, vede i suoi amici giocare. she sees her friends playing Con i loro cani al parco. with their dogs at the park. Emma sogna di avere un cane tutto suo. Emma dreams of having a dog of her own, Ma i suoi genitori dicono but her parents say che è una grande responsabilità. it is a big responsibility. Un pomeriggio, One afternoon, mentre gioca in giardino while playing in the garden con la sua palla rossa, with her red ball, sente un rumore dietro il cancello. she hears a noise behind the gate. Che cos'è? What is that? Pensa Emma. Emma thinks. Si avvicina piano She approaches slowly e vede un cagnolino bianco e marrone. and sees a small white and brown puppy. Il cane ha il pelo sporco, The dog has dirty fur, le orecchie basse, its ears are down, e sembra molto stanco. and it looks very tired. Emma apre piano il cancello. Emma slowly opens the gate E il cane la guarda and the dog looks at her con grandi occhi dolci. with big, sweet eyes. Ha il naso umido Its nose is wet e il corpo magro. and its body is thin. Mamma, c'è un cane qui fuori, Mama, there is a dog outside, grida Emma. Emma shouts. La mamma esce di casa Her mother comes out of the house e guarda il cane. and looks at the dog. Poverino, Poor thing, sembra smarrito. it looks lost. Forse ha fame, dice. Maybe it's hungry, she says. Emma corre in cucina, Emma runs to the kitchen, prende una ciotola d'acqua takes a bowl of water e un pezzo di pane. and a piece of bread. Il cane mangia tutto velocemente The dog eats everything quickly e scodinzola. and wags its tail. Emma ride. Emma laughs. Ti piace, eh? Dude, you like it, huh? Il cane si siede vicino a Emma The dog sits next to Emma e le lecca la mano. and licks her hand. Emma lo accarezza Emma pets it e sente il suo cuore battere forte. and feels her heart beating fast. Posso tenerlo? Can I keep it? Chiede con entusiasmo. She asks excitedly. La mamma scuote la testa. Her mother shakes her head. Forse ha una famiglia.
Maybe it has a family. Dobbiamo cercare il suo padrone. We have to look for its owner. Emma è un po' triste. Emma is a little sad, Ma capisce. but she understands. Il giorno dopo The next day, fa un cartello con scritto: she makes a sign that says, Hai perso un cane? "Have you lost a dog?" E lo appende vicino alla scuola, and puts it up near the school, al supermercato the supermarket, e alla panetteria. and the bakery. Passano 2 giorni. 2 days pass, Ma nessuno chiama. but no one calls. Nel frattempo Meanwhile, il cane dorme sul tappeto. the dog sleeps on the rug, Segue Emma in ogni stanza follows Emma in every room, e gioca con la sua palla rossa. and plays with her red ball. Lei lo chiama Toby. She calls him Toby. Il terzo giorno, On the third day, mentre Emma e Toby giocano in giardino, while Emma and Toby are playing in the garden, qualcuno bussa alla porta. someone knocks on the door. Emma apre Emma opens it e vede un signore alto and sees a tall man con un cappotto blu. in a blue coat. Avete trovato un cane bianco e marrone? Did you find a white and brown dog? Chiede con un sorriso gentile. He asks, with a kind smile. Emma guarda Toby. Emma looks at Toby. Il cane muove la coda. The dog wags its tail, Ma non corre verso il signore. but it doesn't run to the man. Si chiama Rocky. His name is Rocky, Dice l'uomo. the man says. Era il cane di mia sorella. He was my sister's dog, Ma lei si è trasferita in un'altra città per lavoro. but she moved to another city for work. Io lavoro molte ore al giorno I work many hours a day, e non posso tenerlo. and I can't keep him. Mi dispiace molto. I am very sorry, Perché è un bravo cane. because he is a good dog. Emma guarda la mamma Emma looks at her mother con occhi pieni di speranza. with hopeful eyes. Possiamo adottarlo? Can we adopt him? La mamma sorride. Her mother smiles. Se il signore è d'accordo, If the gentleman agrees, l'uomo accarezza il cane. the man pets the dog. Vuoi restare con Emma? Do you want to stay with Emma? Toby, o meglio, Rocky,
Toby, or rather Rocky, salta su Emma jumps on Emma e le lecca la faccia. and licks her face. L'uomo ride. The man laughs. Credo che abbia scelto te. I think he has chosen you. Emma è felice. Emma is happy. Ora ha un nuovo amico. Now she has a new friend. Ti chiamerò Toby Rocky. I will call you Toby Rocky, Dice. she says. Toby abbaia forte, Toby barks loudly, come per dire sì. as if to say, yes. Da quel giorno From that day on, Emma e Toby Rocky Emma and Toby Rocky diventano inseparabili. become inseparable. Corrono al parco, They run in the park, giocano con la palla rossa play with the red ball, e si addormentano insieme sul divano. and fall asleep together on the couch. Emma ha sempre sognato di avere un cane. Emma has always dreamed of having a dog, E ora ha il migliore amico and now she has the best friend che potesse desiderare. she could ever wish for. I hope you enjoyed today's lesson. Don't forget to like the video, subscribe to the channel, and share it with others. Buona giornata e alla prossima.